Salto, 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 salto E non entra in mezzo, consiglio Ragazzi, mi hanno cacciato via Scusami, dov'è tuo padre? Sssh, zitta, zitta, zitta Sssh, esci Corri, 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 sento la sirena, sento la sirena Quindi scappiamo degli altri? Vabbè, sarebbe una buona idea, no? Addio Ciao a tutti, funghetti e funghettine Ilari, ma che stai facendo? Scusami, eh Ma che stai a fare? Scuola di piuma Scuola di piuma? Allora ragazzi, come state? Spero tutto bene Oggi è una mattinata veramente particolare Perché stiamo per fare una sorpresa un po' pericolosa Lo vogliamo dire? Sì Praticamente ragazzi, stavamo aspettando che usciva zia Roma da scuola Per fare un video insieme a lei Però ci stavamo annoiando Allora abbiamo detto, perché non entrare dentro la scuola di zia Roma di nascosto Rubare zia Roma da scuola, giusto? Sì, però lo diciamo alla prezite Invece noi entriamo di nascosto dentro la scuola di zia Roma Vedrete quindi i ragazzi dentro la scuola Proprio entriamo dentro la scuola E la prendiamo di nascosto e la portiamo via Ci proviamo Ok Ok ragazzi, andiamo Se ci scopre la prezite Eh, se ci scopre la prezite chiameranno la polizia e ci arrestano Non lo so Eh, non lo so Intanto andiamo Quindi ragazzi, stiamo per entrare dentro la scuola di zia Roma Vi nascosto insieme a Ilari Ovviamente iscrivetevi al canale Se no facciamo i suoi video Ovviamente, certo Quindi ragazzi iscrivetevi al canale Se volete che facciamo questa cosa veramente da pazzi oggi Io vado Ragazzi, siamo arrivati Siamo arrivati ragazzi fuori scuola Questa è la scuola di zia Roma Era un po' più carina però Cosa? Pensavo che era un po' più carina Eh, vabbè, è un po' vecchia però vabbè Comunque ragazzi, siamo fuori scuola Come vedete è aperta Il cancello è aperto Possiamo entrare per provare a prendere zia Roma Adesso Ilari, mi raccomando C'è un problema però Che speriamo che dentro ci fanno registrare Con la telecamera, ok? Siamo pronti? Io provo a tenere la telecamera accesa comunque Ragazzi, qualsiasi cosa possa succedere Se ci arrestano Se chiamano la polizia Comunque noi vogliamo Vi abbiamo voluto bene No, ma io non entro Cosa? Non entro E che mi mandi da solo dentro? Sì Ragazzi, qualsiasi cosa Vi abbiamo voluto bene Iscrivetevi al canale comunque Va bene Ah, e lasciate tanti like Per questo video molto pericoloso Anzi, lasciate un bel like Ilari Ilari Aspetta Vai, prego, prego No, no Ma questa signora no Che è successo? Ma questa signora no, no Ma Ilari, dobbiamo entrare Dai Veloce, veloce Salve, salve, salve Salve, salve Arriva lì Non c'è nessuno E non entrare mai Ragazzi, mi hanno cacciato via Mio papà sta dentro Speriamo bene Scusami, dov'è tuo padre? Mio papà È dietro Scusami, tuo papà è dentro una scuola? È dietro la porta È dietro la porta È dietro l'innesso È dietro l'innesso È dietro l'innesso È scelta È scelta È scelta Zitta, zitta È scelta È scelta È scelta È scelta Ma perché vi avete fatto uscire? Non ti preoccupare Non ti preoccupare Dobbiamo scappare Adesso, veloce, veloce Aspetta Aspetta un attimo Ilari Dove vai? Ilari, ma che stai facendo? Scusami Dammi un soldo Ma chi devi chiamare? Dammi un secondo un soldo Ilari, tra poco verrà la polizia Tra poco verrà la polizia Vabbè, andiamo via No, adesso Andiamo via No, adesso viene la polizia Ilari Adesso succederà un casino Per colpa tua Ma che è una bella avventura questa Tiamo presa a scuola di nascosto Ma dovresti essere contenta No, non sono contenta Ma sì che deve essere contenta Ma devo essere moneta Ma tu con chi stai parlando, Ilari? Andiamo via di corsa Salve, signore Signore Monelli Signore Monelli Sì Salve Piacere Il signore del maestro di Roma Ma chi è? Ah, ma sta chiamando il professore Di Roma Ah, signore Sta chiamando il tuo professore Ilari, Roma Io andrei via Vabbè, Ilari Noi andiamo via Lo volete riavere Roma? Volete riavere Roma? Ah, signore Ma che vuole? Noi vogliamo Roma La vogliamo bene Roma Addio Adesso scappiamo però Ragazzi Ma lo sentite anche voi? Ma c'è una sirena C'è una sirena Ragazzi, è la polizia Veloci Senta, dobbiamo scappare Via, via Non so se ce l'hanno con noi Roma, Ilari dove vai? Ma dove ti nascondi? Dentro la cosa della luce qua Via, via, via Via Veloci, attenta le macchine Corri, corri, corri Veloce Via, via, via Veloci, veloci Corri, corri, corri Sento la sirena Sento la sirena Apri questo cancello Apri Scappa, scappa qui dentro Corri, corri C'è la polizia C'è la polizia Via, via, via Ragazzi, mamma mia Avete lasciato qua? Oh no, stavendo la polizia Sì, Roma Apri Sì, scappa Ma perché queste cose? Sì, stiamo tutti salvi Perché c'è la polizia Che ci stai seguendo Ma perché? Perché pensavo di fare una cosa divertente Ma non pensavo che chiamavano la polizia Sì, divertitissima Nascondi, nascondi Vieni qua, vieni qua Sì, forse siamo salvi Perché mi importa di fare queste cose? Stefano, ma non ci scordiamo nulla Cosa? Non ci scordiamo nulla? No, no No, che ci siamo scordati Non mi sembra Niente Shhh Chiè Hilary? Hilary? Hilary, dov'è Hilary? Stava, non vai a cercare Hilary, no? Ma scusami, stava con te Stava correndo insieme a te Dove sta Hilary? Non lo so L'abbiamo lasciato indietro Mannaggia Ma se ci sanno Oh, ora ci sanno E faccio finta di essere un postino Aprile, mi brinda, arriva la polizia Chi è? Su, nel postino Una lettera Mi può aprire? Va bene Crocio Roma Roma Aspettami Roma Vabbè, dove è andata di là? Ma vedi, io sono là fuori È stata colpa di papà Non è stata assolutamente colpa È colpa di papà sempre Ma perché è colpa mia? Zia Roma ha chiuso, mi ha chiuso il cancello Io ho scavalcato E poi tu sei rimasta fuori Per quello Sì, vabbè, scavalcato Vabbè, non ho scavalcato Ci stiamo a dimenticare Vabbè, comunque ragazzi Sento ancora la sirena Andiamo Non mi fa paura Andiamo, andiamo via ragazzi Via, via, veloce Veloce Quindi scappiamo dagli altri? Vabbè, sarebbe una buona idea, no? Cosa, scusate? Andiamo alle giostre Cioè, quindi dopo che stiamo scappando Cosa, sopra le chiacchiere andiamo? Dove dobbiamo andare? Dove? Alle giostre Andiamo alle giostre No, allora ragazzi Fermi un attimo Ascoltate un attimo Allora Ho pensato bene a tutto quanto Forse è stata una cavolata Questa fare questa cosa Quindi adesso riportiamo Zia Roma a scuola Diciamo che abbiamo giocato Abbiamo scherzato C'è stato uno sbaglio E quindi, no Adesso torniamo No, no, no Non si può scappare a scuola Per andare alle giostre Scordatevelo Ma scusate A scuola mia non si può più entrare No, no, no Adesso prendiamo e torniamo a scuola Roma, aspetta Ci penso io Quindi adesso andiamo Numero anonimo Pronto? Pronto? Chi è? Pronto? Non sento bene Non sento bene Ragazzi Esco un attimo a parlare al telefono Non sento bene, ok? Voi fermi qui Non vi muovete? Hai visto? Il piano è riuscito Scappiamo Quindi vuoi scappare dal macchino? Eh, oh, e dai Senza ghiacchere Ilaria è aperta alla portiera Ah, mamma mia Pronto? Non sento nulla Pronto? Chi è? Pronto? Andiamo Ah, che bello Buongiorno Buongiorno Vorremmo due buste vegetali Ok Allora guarda Ti do l'offerta Mi prendo solo queste Faccio scusa Un pesce è tu E un pesce è l'offerta Grazie Prego Buon divertimento Io ho paura Ho paura E fatelo fermare E fatelo fermare Ah, mi faccio Ah, non si sente niente Ma Ilari Roma Roma Dove siete? Ilari Com'è andata? Malissimo Ilari, vieni Ascomi Anch'io Ilari A WORLA Si Ragazzi, so per fare una cosa molto pericolosa il salto-salto Ilarie, ma stai sicura? È brutta? Sì Ma non ci stiamo proprio dimostrando, eh? Sì, sì Ma quello lì è Ma quello lì è Papà Ilarie, scappiamo Qua siamo salve Adesso che facciamo? Non so dove siamo Ma, ah, ma là c'è la macchina di papà Andiamo dentro la macchina e facciamo finito di niente Va bene, Papà mi scoprirà Vai, corri Prima che arrivo qua Corri, corri Non ce la faccio più Adesso L'unica cosa è tornare in macchina E non lo so Le cerco con la macchina Perché non so più dove cercarle Ilarie Adesso Torno in macchina E le cerco Perché Ilarie Sia Roma Ma voi che cosa ci fate qua? Ma non c'eravate prima Ragazze Non mi dite che Che Cioè, voi Non c'eravate prima Non riesco nemmeno a parlare Papà Noi non ci siamo mai mostrati qua Sia Roma Mh Dimmi la verità Se scopro con una bugia Non c'eravate prima in macchina Non mi posso sbagliare No, noi eravamo sempre qua Va bene Diciamo la verità Ma basta Non ti arrabbi Qual è la verità? Se eravamo alle giostre Dove? Eravamo alle giostre Alle giostre? Sì Tu hai detto Se sempre mi dite la verità Non ti arrabbiassi mai Io non mi arrabbio Se dite la verità Ok, però non vale Che non potete scappare E fare come mi dispiare Ok? Questa è l'ultima volta Va bene? Ok? Apprezzo solo il fatto Che avete detto la verità Va bene? Roma Questa volta è andata bene E iscrivetevi al canale Lasciate un bel like Ci vediamo domani Con un altruissimo video Ciao Ciao